Lunedì 28 marzo 2020, siamo arrivati alla 18ª puntata di Che Calcio Che Fa. Eccoci a parlare, ovviamente a leccarci un po' le ferite profonde a livello calcistico per ciò che riguarda appunto la nostra passione principale, visto che siamo qua a parlare di calcio, Che Calcio Che Fa ovviamente, e quindi la nazionale che è andata fuori nella qualificazione per il mondiale del Qatar. Staremo a vedere poi se è un bene o non è un bene, ne parleremo ovviamente con due amici, due grandi amici che hanno delle visioni abbastanza allargate. Non so se sono contrari, di sicuro io con uno in parte vado d'accordo, con l'altro un po' meno, e quindi ci sarà indubbiamente da trovare dei punti di incontro, no? Anche di risalita, perché bisogna anche proprio pensare, essere positivi e cercare di vedere il calcio in una forma più disincantata, perché poi i problemi effettivamente sono ben altri in questo momento storico. Ecco, allora iniziamo innanzitutto a dire che Calcio Che Fa è una trasmissione che va sulle pagine Facebook, in principal modo su quella di silvermusicradio.it, perché quest'anno abbiamo deciso di andare non online, on radio, come si dice, direttamente, ma tramite appunto la piattaforma Facebook, e da questa puntata io riesco anche col canale che ho già da un po' di tempo anche a mandarla direttamente su YouTube, alle pagine Facebook collegate, e anche sul canale Twitch, di cui ancora non ho grande dimestichezza, però intanto partiamo. Ovviamente lì c'è anche il simbolo di Instagram, perché c'è il collegamento con il social network per eccellenza per ciò che riguarda le immagini. Oggi non parliamo di libri, non abbiamo nessun libro in qualche modo da presentare, quindi comunque mando un piccolo riferimento ai Mondadori Bookstore, che appunto ci accompagneranno domani con Equilibri e giovedì con diretta libro. Sono quelli di Acquiterme, Crema, Genova, Sestri Ponente, Loano, Sestri Levante, Trento e Varazze. E poi in ultimo chiudiamo la parte che riguarda appunto la presentazione della puntata con Conosci Frederick, questa associazione che conosco molto bene, quindi per la ricerca e la cura della tassia di Frederick, www.per-m.it, se volete unirvi a questa campagna. E gente, lo ripeto ogni volta, molto ma molto seria, vale la pena seguire queste loro iniziative. Va bene, allora a questo punto qua incomincio a parlare, visto che abbiamo da parlare di un po' di cose, subito a invitare nella discussione Tommaso Lavizzari. Eccolo qua. Ciao Tommaso. Buongiorno a tutti, anzi buon pomeriggio, buonasera a tutti, ciao Fulvio. Ecco, Grazie ciao, mille per co-founder l'invito. di risotto, lo posso chiamare risotto? Certo, si chiama risotto. Vabbè, io invece dico Ris 8 No, Lifestyle. è proprio risotto, perché siamo molto legati a Milano. Risottolifestyle.com è il nostro nuovo magazine lifestyle che abbiamo lanciato io e Stefano Nappa, che saluto, non so se ci sta Bene. seguendo o meno, lui è più sul basket che sul calcio, diciamo. Ho Lui è capito, un ex giocatore, grandissimo esperto. benissimo. E niente, ti ringrazio moltissimo anche per questa opportunità. È un banalissimo, se vogliamo, magazine di lifestyle in cui raccontiamo tutto quello che ci piace, le novità, dalla moda alla cucina soprattutto, a partire chiaramente da Milano, motivo per cui si chiama Risotto, poi a tutto il mondo. Che si allarga, vabbè, insomma il risotto è bello trasversale abbastanza, anche se è molto lombardo indubbiamente. E poi abbiamo un amico, altro amico che già ha presenziato in altre puntate di Che Calcio Che Fa, che è Luigi Guelpa, che è Eccoci. ovviamente giornalista, scrittore, redattore, insomma del Il Giornale, che ci sta... Arredatore, tutto. Come? Arredatore. Arredatore, esatto, e quindi vabbè, c'è un po' di tutto, che sta seguendo molto ma molto da vicino le vicende della guerra in Ucraina, e quindi ogni giorno con un pezzo sempre molto prezioso per farci capire ovviamente la situazione come si sta evolvendo. Però qui sapete Che Calcio Che Fa, prima stavamo parlando un po' della situazione internazionale, ho detto sarebbe bello fare una puntata, però qua dobbiamo ritornare a bomba su ciò che riguarda il calcio. Hai detto la frase giusta proprio, a bomba, Ecco, direi che dopo aver parlato dell'Ucraina. Vabbè, quindi qua diciamo di non oso giocare con le parole, il mio lessico è abbastanza limitato, siete voi che invece avete il lessico e andate subito a beccare ovviamente.
Sentite, allora io non entro subito nella discussione vera e propria che ciò che riguarda il calcio italiano, perché penso sempre a una questione prettamente calcistica e tecnico-tattica inizialmente, anche se so di andare contro a quello che è un post che oggi Tommaso ha editato su Facebook dicendo che sì, va bene la tattica, per cui in realtà bisogna considerare che l'usanza italica principalmente si basa sulla furbizia, no? Ne parleremo dopo, no? Quindi Tommaso, quindi facciamo prima un'analisi di quello che è stato il Mancini in avvicinamento alla partita, no? L'avvicinamento alla partita, quindi in che cosa in qualche modo lui può aver sbagliato. Vi faccio qualche piccola supposizione. Si è affidato al solito gruppo, non ha preparato degli schemi e in qualche modo delle alternative. Le partite appunto tutte uguali dopo l'Europeo forse avrebbero in qualche modo dato qualche segnale per cercare di inventare qualcosa. Ha convocato i migliori? Punto interrogativo. Parto da Tommaso, iniziamo da Tommaso e vediamo un attimo. Quindi in che cosa ha sbagliato nell'approccio e l'avvicinamento a questa partita fondamentale? Fulvio, partiamo subito con il nostro non essere d'accordo, nel senso che secondo me non ha sbagliato niente lui e non hanno sbagliato niente neanche i giocatori, nel senso semplicemente sono questa roba qua, cioè né più né meno. Quando tu dicevi prima del mio riferimento alla furbizia, al fatto che il problema dell'eliminazione dell'Italia sia più culturale che tecnico-tattico, è proprio riferito a questo, cioè nel senso che noi culturalmente pensiamo sempre che tutti quelli che non sono noi, che non siamo noi, anzi, non abbiano il pollice opponibile, cioè sembrano tutti quanti dei rimbecilliti, cioè noi siamo comunque sempre i migliori, tutto quello che succede attorno a noi è comunque sbagliato o noi lo guardiamo sempre con un fare, vabbè, ma tanto noi siamo più furbi, alla fine arriviamo, e quando non ci rendiamo conto che la Macedonia, è vero che sul campo, teoricamente, anzi sulla carta, era più debole dell'Italia, sul campo non si è rivelata tale, esattamente come l'Italia non più tardi di qualche mese fa sulla carta era sfavorita all'Europeo ed era più debole dell'Inghilterra, ha giocato in casa dell'Inghilterra come la Macedonia del Nord ha giocato in casa dell'Italia, eppure noi abbiamo vinto e siamo stati più bravi di loro sul campo. Nessuno ti regala più niente ormai, per cui secondo me non hanno sbagliato niente, semplicemente la Macedonia in quei 93 minuti, 94 minuti, 95 minuti ha dimostrato che con le proprie armi è stata più forte dell'Italia. In assoluto non lo so, in quella partita e quello bastava, lo ha dimostrato, quindi non ci vedo niente di sbagliato. Quindi è il fattore culturale, niente di sbagliato. Quello lo analizziamo dopo. Ok, Luigi, invece dal tuo punto di vista? Io annuivo quando parlava Tommaso perché, ripeto, cioè, mancava Chiesa, ecco, se vogliamo dirla tutta. Sì. Ma poi la squadra è quella roba lì. Sì. Ho letto nei giorni successivi rivoluzioni, altri giocatori, eccetera. Non vedo dei fenomeni che possono sostituire questi. 1. 2, sono anni che non abbiamo più comunque giocatori che sono in grado di poterti cambiare da un momento all'altro la partita. Penso ai Del Piero, ai Totti, ai Baggio, ai Vieri, quelle Inzaghi, quella gente lì. Non li hai più. Il livello è questa roba qua. Il campionato europeo è stato un torneo di mediocre livello tecnico, così si è dimostrato. L'abbiamo vinto con un po' di fortuna, che non guasta mai ed è fondamentale per portare a casa i risultati, perché abbiamo vinto un torneo battendo la Spagna ai rigori e l'Inghilterra ai rigori. La squadra più forte, anche lì vedi, la squadra più forte era la Francia, che aveva una squadra straordinaria ed è uscita con la Svizzera. Quindi voglio dire, io non vedo colpi ai Mancini. Questi sono i giocatori a disposizione. Sì, probabilmente ha deluso forse un po' Immobile, ma già gli europei non era stato quel fulmine di guerra che ci aspettava, ma Immobile gioca in un modo diverso nella Lazio rispetto a quello che è il gioco della nazionale. Ci può stare. Io però vorrei fare un'altra riflessione, se mi è consentito. Non per fare scusate il termine, il paraculo della situazione. Però io sono dell'idea che, perché possono capitarti partite come queste, giochi con la Macedonia, 9 volte su 10 la vinci, quella volta lì l'hai persa e sei fuori da tutto e butti via un patrimonio che è quello del calcio italiano. Certo. Io sono dell'idea innanzitutto che, e non lo penso da adesso perché l'Italia è fuori, ma io sono dell'idea che a un mondiale dovrebbero parteciparci innanzitutto di diritto quelle che l'hanno vinto in passato, non sono 15 o 20, sono 7 8 se non vado errato.
sono 7-8. 1. 2. Un mondiale in cui non giocano la nazione che ha vinto il campionato d'Europa, come la nazione che ha vinto la Coppa d'Africa, o la nazione che ha vinto il Sud America, eccetera, lo trovo un'altra bestialità. Pensa, ci stavo ragionando anch'io su questo. Ragazzi, abbiamo vinto gli europei, abbiamo vinto i mondiali. Sono anch'io innamorato del calcio romantico. La Macedonia, che adesso è chiaro che stiamo tutti aspettando che riesca a battere il Portogallo, potrebbe anche essere un'impresa non impossibile, perché non mi sembra questi fulmini di guerra con un giocatore come Cristiano Ronaldo che non è più quello di un tempo, eccetera. Anche loro hanno i loro problemi, per carità. Però voglio dire, va preservata una cultura sportiva. E quindi alcune nazionali, ripeto, chi ha vinto il mondiale deve andarci, chi l'ha vinto nella storia deve partecipare, perché se no poi tiriamo in ballo, mi viene a tirare in ballo poi discorsi che riguardano, come dire, il mondo della natura, gli animali, cioè il capocervo non è che per coprire la cerva, no, deve scontrarsi con tutti i cervi più giovani, saranno loro a scontrarsi per poi affrontare lui che è il capobranco. Sì, però tu in questo modo effettivamente dai anche la possibilità. Allora, io sono convinto che noi apparteniamo all'elite, quindi qua è uno dei punti, diciamo, in qualche modo di scontro. Siamo fuori. Però nel tempo bisogna guardare nella lunga storia del calcio, ci sono i momenti, gli alti e bassi. Allora, in un certo momento bisogna anche riverificare se tu puoi far parte di questa elite. Quindi il fatto che tu abbia vinto un mondiale, arrivato a un certo punto, non è una garanzia in quel momento storico. Metti che tra 20 anni, dopo altri 20 anni in cui non ci qualifichiamo, il nostro calcio scende di livello, forse non abbiamo neanche più il merito di poter accedere. Per ora tutte le squadre che hanno vinto il mondiale sono squadre che continuano a essere nell'elite del calcio mondiale da sempre. In Europa noi, la Francia, la Germania, lo so, l'Inghilterra, la Spagna, in Sud America, il Brasile, l'Argentina, l'Uruguay, sono queste 5, 7, 8 grandi sorelle del calcio mondiale, e secondo me quello dovrebbero partecipare a priori. Le qualificazioni le fanno le altre. 4 mondiali non vai. 4 mondiali io non sono assolutamente d'accordo. Ecco, infatti lo sapevo, immaginavo che Tommaso diventiamo perché l'Italia non è assolutamente, sono almeno 15 anni, 16 anni che non fa più parte di nessuna elite calcistica. L'Italia è a livello della Macedonia, cioè è inutile che ci inventiamo delle cose che non esistono più. Secondo me è questo il fulcro, cioè il problema è che se tu non sei capace di salvaguardare il patrimonio sportivo e tecnico del tuo paese, il tuo paese crolla e finisce fuori dal giro dell'elite. Devi essere capace di accettare questo problema, come hanno fatto tanti altri prima di noi, rimboccarti le maniche e tornare. Il diritto divino, allora se consideriamo questa cosa del diritto divino, facciamo che io sono d'accordo con voi, allora da domani chiudiamo i campionati di calcio, chiudiamo le competizioni europee e facciamo la Superlega. Sono d'accordissimo su questo, però bisogna accettare il fatto che i grandi club, visto che hanno nel pedigree la vittoria, tutti gli anni devono partecipare per diritto divino alle competizioni europee e devono essere tra le prime 4 ogni anno per forza. Mettiamo allora questa regola, sono d'accordo. È un ragionamento, forse un po' di cuore, no? Anche un po' perché il fatto che siamo rimasti anche un po' scornati, quindi uno dice ci sentiamo un po' più talentuosi, un po' più scuola rispetto al calcio romantico, perché comunque il calcio romantico, 32 squadre e noi non ci siamo quando siamo sicuramente più forti almeno di 3/4 di quelle 32 squadre. Ma non è vero che siamo sicuri, cioè secondo me il concetto è che noi continuiamo a essere convinti di essere più forti della Macedonia. Evidentemente non sei più forte della Macedonia, perché se no saresti passato. Però purtroppo è questa la verità. Vi fermo un attimo tutti e due, perché qua arrivato a un certo punto è importante anche il risultato sportivo. Allora, come noi non siamo più forti della Macedonia, bisogna anche saper accettare una vittoria agli europei, perché a me sembra che certe volte questa cosa venga meno accettata. Se no l'Inghilterra fa bene, allora abbiamo sbagliato noi quest'estate a non accettare il fatto che gli inglesi ce l'avessero con noi, perché li abbiamo battuti in casa pur essendo più deboli di loro, e siamo più deboli degli inglesi, senza ombra di dubbio, cioè basta guardare il valore come nazionale o come campionato. No, sono due cose differenti, sono d'accordo con Luigi. Nazionale o come la nazionale non è più forte di noi. Come valore tecnico dei singoli calciatori. No, non sono d'accordo, questo non sono. Cioè secondo me proprio il livello tecnico. No, per carità. Non lo so, a livello lo dicevo in un'altra occasione senza tirare in ballo
Bonucci Ragazzi, e Chiellini ci sono dei l'Europeo che hanno calciatori, fatto, ci sono dei Bastoni calciatori. a Cerbi sono più forti di Maguire, di Walker, di quelli. Ma non lo ma io non penso questo, assolutamente non lo penso. Luigi si sta innervosendo, sta fumando la sigaretta. Ma questo è di default, l'ho fatto anche in altre trasmissioni tue. Quindi... Sentite, allora comunque andiamo avanti. Io capisco questo ragionamento qua, lo capisco quello da parte di Tommaso e capisco anche quello di Luigi. Devo dire la verità che insomma, arrivato a un certo punto, mi vorrei attenere ai risultati sportivi. Punto di convergenza è che comunque non ci sono rivoluzioni da fare, perché comunque per come la posso pensare io, per come la può pensare Tommaso, questo è quello che abbiamo a disposizione. Sì, certo, no, questo di sicuro. Siamo perfettamente d'accordo. Allora, c'è Anna Maria Pavesi, buona serata, vabbè, ci saluta Anna Maria Pavesi, la salutiamo anche noi. Grazie. Va bene, allora torniamo sul discorso invece della partita in sé. Per esempio, un opinionista televisivo ha detto dovevano ottenere 8 giorni di ritiro la nazionale, quindi mettere d'accordo i club eccetera eccetera, e paradossalmente agli attaccanti farli tirare 100 volte ogni giorno da tutte le posizioni, tutti gli attaccanti, di modo che si sarebbero preparati fortemente proprio gli attaccanti a tirare, perché noi certe volte effettivamente abbiamo un po' questa problematica. Questa può essere anche un po' una buttata, però questo vuol dire che anche arrivato a un certo punto devi trovare degli schemi. Io trovo che Mancini e Ventura siano incappati nello stesso errore, sapendo di dover ribaltare una partita, no? All'andata famosa in Svezia, questo fu 0-0, poi dopo l'autogol e devi fare una partita in salita, idem qui, che qui poi è stata ancora peggio. Però devi crearti degli schemi, delle alternative, degli schemini anche semplici, anche di calci d'angolo, e proprio anche perché quella partita lì la devi andare a vincere. A me è sembrato che ci sia stata un po' una supponenza entrando in campo 20 minuti iniziali dove hanno cercato di girare la palla per far capire, perché cercare di capire il gioco avversario, oppure era il braccino corto, e quindi a quel punto ne abbiamo perso 20 minuti, ma tu devi entrare che già all'arma bianca in quel momento. Come la pensate? Perché la difesa avversaria era schierata come si è schierata l'Irlanda del Nord, come si è schierata la Svizzera nelle ultime partite, insomma, no? Tommaso. Penso che l'abbiano fatto, ma che non siano in grado di farlo. Continuo a pensare nella stessa maniera, cioè ci sono dei giocatori nella nazionale italiana, e questo ritorno a quello che stavo dicendo proprio, non sanno stoppare il pallone, non sanno passare il pallone, non sanno marcare i giocatori avversari e fanno oggettivamente fatica ad avere un'idea di gioco. Come dici tu giustamente, Fulvio, sono d'accordissimo con te, quando ci sono dei giocatori profondamente scarsi interviene la tattica che deve cercare di mettere i giocatori nelle condizioni migliori per rendere. La Macedonia lo ha fatto bene, l'Italia lo ha fatto male. Lo ha fatto bene perché ha fatto un tiro in porta e l'Italia ne ha sbagliati 50? Sì, può essere che sia così. Non vi vedo più, non so che cosa sia successo. Ti vedo io? No, ti ho lasciato un attimo in campo lungo. Ok, no, scusatemi. No, allora vado avanti. No, pensavo vai. no, dicevo appunto che la Macedonia, cioè il fatto che l'Italia abbia fatto tanti tiri in porta e non abbia segnato dei gol, e la Macedonia, ragazzi, fa parte, ripeto, del gioco del calcio. Non c'è scritto da nessuna parte che l'Italia debba battere la Macedonia del Nord o che l'Italia, a prescindere, sia più forte della Macedonia del Nord. No, c'è sempre il campo, c'è sempre il campo. Se no, sono d'accordo con Luigi, qualifichiamo le nazionali migliori, più forti, a prescindere dal livello tecnico di quell'anno, e allora va benissimo. Cioè, è una scelta che è legittima, a me non causa problemi, nel senso che io sono un osservatore. Da osservatore, se quelle sono le regole, si rispettano le regole, vanno. La regola è che le squadre si devono incontrare negli spareggi per andare al mondiale. La Macedonia ha partecipato alla competizione in maniera regolare con l'Italia, ha battuto l'Italia 1-0 ed è passata. Poi possiamo, ripeto, come dici tu giustamente, Fulvio, possiamo andare a interrogarci sul fatto che si dovevano trovare delle soluzioni. Io parto dal presupposto che non esistono allenatori masochisti e soprattutto non esistono calciatori che non si allenano o non si preparano. La nazionale dovrebbe essere l'elite del
calcio di quella determinata nazione, no? Nel momento esatto in cui hai dei giocatori che hanno bisogno di andare in nazionale a imparare a tirare in porta, passare il pallone e devono fare 8 giorni di tiri in porta per imparare a tirare il pallone, mi spiace, ma è giusto che non vadano tra nell'elite del mondo in cui partecipano teoricamente le nazionali migliori del mondo per diventare i campioni del mondo. Se una nazionale è a questo livello... Sul discorso dei ruoli ne parliamo dopo, perché è proprio questo uno dei punti importanti. Luigi, il tuo pensiero appunto riguarda appunto al fatto di prepararsi con più specifica attenzione su determinate situazioni. Io ho un po' allenato e devo dire la verità che forse qualche cosa si doveva inventare, no? Cioè, tu hai un muro di fronte, non puoi continuare a sbattere. Il muro di fronte ce l'hai perché la squadra che hai affrontato è una squadra che si schiera così e quindi deve difendersi. Sì. Però se tu non hai, non perché non l'hai convocato, non li hai convocati, ma perché non hai giocatori che sanno saltare l'uomo, ragazzi. Vabbè, questo è il discorso. Muro contro muro. Muro contro muro. Hai avuto le occasioni, le hai avute, ma non è che puoi fare uno stage per insegnare in una settimana al giocatore a saltare l'uomo, perché se non sa saltare l'uomo non lo sa saltare. Fine delle trasmissioni. Bene, livello, come dice giustamente Tommaso, è quella roba lì. Forse sì, magari qualcosa in più lo potevi avere con un giocatore come Chiesa, ma agli europei altri elementi come lo stesso Berardi, Insigne eccetera avevano fatto delle cose, magari non erano neanche in un momento di forma straordinaria, però ripeto, alla fine è quella roba lì. E poi un'altra cosa che mi fa molto incavolare quando sento dire bisogna avere il coraggio come Luis Enrique a chiamare dei ragazzi giovani come ha fatto con i Pedri, i Gavi eccetera eccetera. Ma Mancini l'ha fatto quel lavoro lì, quando si è insediato ha preso Zaniolo in nazionale che ancora non giocava titolare nella Roma, ha fatto questo lavoro. Il livello è quella roba lì. E a un altro discorso, il solito alibi degli stranieri, perché in Inghilterra, in Germania, in Francia, in Spagna non ci sono stranieri, e ci sono stranieri anche nei settori giovanili, come da noi, esattamente come da noi. Ma se hai un giocatore che, tra virgolette, è un fenomeno, viene fuori a 15-16 anni, come vennero fuori Baggio, come venne fuori Pirlo, eccetera, eccetera. Se dei fenomeni vengono fuori. Sono due punti importanti questi. Gli stranieri hanno soffocato i nostri vivai, e Zaniolo è venuto fuori, Chiesa è venuto fuori, cioè voglio dire... Ne parliamo, viene fuori quello che è a disposizione. Allora, completiamo. In questo momento evidentemente non hai giocatori in grado di fare la differenza, non li hai perché non ci sono. Completiamo la partita, così completiamo Mancini e poi entriamo su questi argomenti che sono quelli diciamo proprio importanti per ciò che riguarda appunto il calcio italiano. Da chi ripartiresti a livello di giocatori, no? Perché vediamo un attimo, questi sono questa è la foto ufficiale degli europei, li vedete qua, e quindi ci sono dei giocatori, come tu stavi dicendo giustamente Luigi, ha già inserito, lui ha sdoganato Donnarumma, dismettendo i vecchi diciamo, ha tenuto solo 2 perché effettivamente c'è una crisi di ruolo di cui parleremo un po' più avanti, magari in difesa come Chiellini e Bonucci, poi bene o male Immobile l'ha tenuto e poi tutti gli altri li ha ributtati dentro, quindi insomma ha fatto un ottimo lavoro da questo punto di vista. Poi il materiale, come dice Tommasi, è un po' quello che è. Luigi, quindi chi dismetteresti adesso proprio da un punto di vista proprio iniziale? Tu domani dici vabbè basta, quello non lo utilizzo più, oppure cambio modulo, cosa faresti? Francamente ti dico, al di là di questioni anagrafiche che possono tirar fuori un giocatore come Chiellini, io delle rivoluzioni non le farei. Okay. Forse sì, magari possiamo provare con un altro centravanti che può essere Scamacca al posto di Immobile, perché magari per il gioco che fa Mancini forse Scamacca potrebbe dare qualcosa in più, ma non c'è da fare nessuna rivoluzione. Non c'è da fare nessuna rivoluzione. Guardate, io l'altra sera, lo dico da ignorante di pallone, speravo che entrasse un giocatore che poteva essere, a mio modo di vedere, più decisivo di altri, che era, adesso non so se fosse in panchina o in tribuna, Pessina. Sì. Ragazzo dell'Atalanta, sì, perché è uno dei pochi, è un matto, secondo me è uno dei pochi, cioè era l'inventiva, no? È vero. No, a parte l'inventiva, è uno dei pochi, l'abbiamo visto anche agli europei, se vi ricordate, è uno dei pochi che in queste situazioni da flipper in area di rigore ha
non so se la bravura o il culo, scusatemi l'espressione, di farsi trovare sempre il posto giusto. E in una partita come quella poteva essere il giocatore che magari te la buttava dentro su una palla sporca. Esatto, ho detto inventiva per dire, cioè ha quella schizofrenia che va fuori dallo schema. Poteva essere un giocatore, e quindi mi immaginavo che potesse entrare, poi non so neanche se era in panchina o se l'ha lasciato in tribuna insieme a Zaniolo e a Scamacca, non lo so, però ecco, gli europei hanno fatto vedere sta roba lì, no? Che ogni tanto in un ping pong, in un flipper impazzito in area di rigore, trovava la zampata giusta e la buttava dentro. Forse poteva essere quello, ma ripeto, siamo sempre nell'ambito delle terga, non delle capacità. Sì, certo, quindi, non è un discorso organico. Ma non ci sono rivoluzioni da fare, c'è da continuare a mantenere questo gruppo e vedere che cosa esce fuori tra i giovani, tra il settore giovanile. Nicolato nell'Under 21 piange miseria, quindi non è che ci sia da stare molto allegri in prospettiva. Bene. E soprattutto lasciamo stare i discorsi di cambiare allenatore, perché non serve assolutamente a nulla. Ma assolutamente a nulla. Da questi ragazzi qua, il Gattuso, il Cannavaro, ma lo stesso Ancelotti, che comunque non se ne andrebbe mai via dal Real, ma non cambiano nulla, non portano nulla in più. Ormai questo l'abbiamo assodato, quindi giustamente sentiamo Tommaso, la ripartenza come organico. Se tu fossi l'allenatore domani cosa faresti? Ma confermerei quelli che ci sono e anzi andrei avanti in questa direzione a chiamare sempre più giovani, ma purtroppo sentivo, non mi ricordo più se in una celebre radio dedicata allo sport o in televisione, adesso non ricordo più, ma comunque l'Italia ha tipo il terzultimo bacino a livello di possibili convocati nazionali, il terzultimo rispetto a tutto il mondo, diciamo, calcisticamente civilizzato. Per cui siamo veramente, credo che dietro ci sia solo Cipro e qualche altra piccola realtà. L'Italia ha pochissimi giocatori convocabili nella nazionale, perché mi sembra che dei 500, diciamo, che ci sono registrati tra le varie componenti, siano 150 o 200 al massimo quelli che possono essere convocati. Sentivo dei dati, poi non ho fatto a modo di non ho fatto a tempo a controllarli, però il discorso è proprio quello che faceva Luigi prima, cioè nel momento esatto in cui piangono miseria nell'Under 21, e guardavo l'altro giorno una partita dell'Under 20, i due migliori calciatori che c'erano in campo erano due italiani ma che giocano all'estero. Due ragazzini che stanno crescendo nei settori giovanili all'estero. E questo è il problema, secondo me, principale. Quindi non è il fatto di cambiare o non cambiare, che puoi cambiare se hai delle alternative. Cioè Francia, Germania, Spagna e Inghilterra hanno più o meno una trentina di giocatori selezionabili per l'Under 17, una trentina per l'Under 20 e Under 21 e una trentina per la prima squadra, che sono poi chiaramente intercambiabili, cioè loro possono dare anche dei giocatori alle nazionali superiori, diciamo, perché tanto ne hanno tra cui scegliere. L'Italia sta giocando oggi con dei calciatori che avrebbero bisogno di fare almeno 2 o 3 anni di esperienza nell'Under 21, perché non hanno minuti a nessun livello. C'è Scamacca, che oggi dovrebbe diventare il bomber della nazionale del futuro, ha giocato ed è cresciuto calcisticamente nel PSV Eindhoven, perché ha scelto di andare via dalla Roma e andare a giocare nel PSV Eindhoven. Poi è ritornato in Italia e è andato a giocare in provincia nel Sassuolo e non ha neanche una presenza a livello europeo. Questo conta. Cioè, certo, la Macedonia ha più esperienza europea dell'Italia. Poi noi possiamo continuare a dire che siamo più forti, che noi facciamo la diagonale media, adesso, eccetera, eccetera. Però così, questo non è. Però loro sono un passo più... ragazzi, però cioè, se noi continuiamo a dire che la realtà non conta e che contano le intenzioni, allora, la realtà come conta. Intenzioni, ha ragione Mancini, vinciamo, noi siamo campioni del mondo, perché come intenzioni ce l'aveva. La realtà conta e come, quindi se noi siamo fuori, quindi sappiamo benissimo. È anche vero che Mancini ha fatto 47 partite, 30 vittorie, 13 pareggi, 4 sconfitte, ahimè, in un momento ben preciso, quindi sappiamo benissimo che sono costate tanto, 102 gol e 24 gol fatti e 24 ma contro gol. chi?
Contro chi? No, questo non sono d'accordo. No, invece sì. No, perché li abbiamo avuti, perché questo è un discorso troppo facile da fare, anche perché poi durante gli europei abbiamo incontrato la Svizzera e la Turchia, li abbiamo battuti, e poi dopo la Svizzera ci ha fregato e magari domani perdiamo contro la Turchia. Stai parlando della Svizzera e della Turchia, è questo che ti sto dicendo. Vabbè, però erano lì nel nostro giro una Svizzera. Cioè, quando sei andato a giocare con la Spagna e con l'Inghilterra, oggettivamente, salvo un gol, io non sto togliendo dei meriti all'Europeo dell'Italia. Attenzione. Scusa un attimo, però la Svizzera batte la Francia. Abbiamo fino adesso parlato della Francia, quindi insomma stiamo parlando. Certo, quindi finisci la frase. Ci dimentichiamo del momento sportivo, della situazione sportiva, prettamente sportiva. Non è che su ogni partita dobbiamo far capire di essere noi più bravi o dire che gli altri sono i più bravi in assoluto. È questo che voglio dire. Esiste anche la casualità. Fulvio, è proprio quello che sto dicendo io. Proprio quello che sto dicendo io, che non c'è, cioè che la casualità vale in tutto. L'Italia vince alcune partite grazie alla casualità, che è la stessa casualità che noi attribuiamo alla vittoria della Macedonia, se ragioniamo di casualità. Se ragioniamo del fatto che bene o male sono tutte nazionali che si equivalgono per uno più o meno, questo è, cioè l'Italia se la gioca con tutte le nazionali di fascia media. È la verità, punto. Vabbè, questo è un ragionamento, io lo poi accetto. Se la Macedonia dovesse battere il Portogallo, ma magari cosa diciamo quindi? Ma magari sarebbe meraviglioso da un punto di vista romantico, qui appoggio esatto. le tue concezioni, Tommaso. Certo. Per me è esattamente il contrario. Io non sono romantico. Siete voi che siete romantici. Io sono profondamente concreto. Cioè, la Macedonia, a me non interessa che sia piccola o grande, è arrivata a livello dell'Italia, gioca con l'Italia, batte l'Italia, la Macedonia è meglio dell'Italia, va avanti. Ovvio, questi sono i dati. Infatti, se no dobbiamo ridiscutere. È il dato sportivo. Dobbiamo ridiscutere la vittoria dell'Italia all'Europeo, visto che secondo me l'Italia all'Europeo l'ha vinto molto meritatamente, perché è stata la migliore in assoluto per quel mese. Ok, bisogna essere altrettanto bravi da ammettere che la Macedonia ha meritato di battere l'Italia, perché quei 92 minuti con te. che secondo regolamento bastano per passare al turno dopo, poi ci possiamo inventare che sono sbagliate le regole, che la Macedonia è un paese di pellegrini che non ha mai visto un pallone da calcio prima di quella partita lì e che quindi possiamo dire quello che vogliamo. La concretezza del calcio dice che la Macedonia, rispettando il regolamento, anzi con uno svantaggio rispetto all'Italia perché ha giocato fuori casa, ha battuto l'Italia. Onore al merito, sono stati più bravi di noi. Su questo siamo d'accordo. Quindi, però appunto quello che voglio dire è che quando appunto si incontrano determinate partite, determinate squadre in determinate partite, non è che quindi noi vinciamo per grazia ricevuta. Abbiamo vinto perché siamo stati bravi, come hai detto tu, in quel momento a battere la squadra. Ma sembra che la Macedonia abbia vinto per grazia ricevuta. No, ma noi vinciamo per merito, la Macedonia vince perché è andato bene. Ma nessuno l'ha detto, tra di noi nessuno l'ha detto. Il ragionamento però era quello. No, assolutamente. Io ho semplicemente detto che in quei 90 minuti ha meritato sicuramente la Macedonia, ma sono dell'idea che la rigiochi altre 10 volte e vince l'Italia. Non lo so. E quella è la partita, lo so, hai ragione, e quella è la partita che conta e siamo fuori. Se no facciamo lo stesso ragionamento, rigiochiamo 100 volte con la Spagna, passa la Spagna, rigiochiamo 100 volte con l'Inghilterra, passa l'Inghilterra. Allora adesso vi faccio un attimo, avevamo parlato un po' dei personaggi, dei giocatori che sono stati presi, eccoli qua, sono tutti qua, quelli dell'ultima convocazione. Arrivato a un certo punto, questa è la crème del nostro calcio. Quindi lui aveva preso, per esempio, tanti attaccanti e tra parentesi ha mandato in tribuna, secondo me, quello che è un errore, che è Scamacca. Ma non perché Scamacca avrebbe dovuto farsi chissà che cosa, ma quando sei con l'acqua alla gola, a 20 minuti alla fine, continui a buttare dentro i palloni lunghi in area, è logico che uno in centro area, che rompa un po' le scatole ai centrali, ci serva, no? Ci poteva servire. E poi magari qualche incursore che non andava benissimo come Barella, che è molto stanco, magari anticipare l'ingresso di gente, o come Pessina o lo stesso Pellegrini che ha fatto bene quando è entrato. Vabbè, questi sono i giocatori, quindi vabbè, staremo a vedere se cambierà anche il modulo, cercheremo di capire se diventerà un po' più potente magari dietro a centrocampo con Tonali o Cristante, giocatori che devono dare un po' di verve, non solo dei
dei geometri o faccitori di gioco sulla carta, ecco. Quindi parlando invece di quello che è la tipologia dell'allenatore, allora mi piacerebbe appunto in qualche modo capire se Mancini si è avvicinato a determinate logiche. Allora, Mancini ha fatto gruppo da un punto di vista psicologico, vi prendo un esempio, questo personaggio, quindi fa gruppo perché dà una carica a livello psicologico, ha fatto gruppo perché tiene la parte fisica come un allenatore alla Conte, per esempio, ha fatto invece, e secondo me qua lui è mancato, il ragionatore tipico da campionato in stile Allegri, perché è uno che vanta meglio i campionati, quindi i gironi appunto, oppure uno che ha dato del gioco. Adesso non sto prendendo l'esempio di Guardiola, ovviamente non ha dato gioco alla Guardiola, però per dire un allenatore che dà un valore aggiunto. Quale di queste situazioni può aver dato maggiormente? Perché iniziando il filotto c'è, il record a livello mondiale c'è, quindi qualcosa comunque ha fatto. Ditemi voi in che cosa ha migliorato lui con la sua presenza alla nazionale e in che cosa è venuto meno. Tommy? Allora, secondo me Mancini è molto bravo a riconoscere il talento dei giocatori e a farli giocare nel ruolo giusto, per cui questo gli va dato il merito del fatto che è andato a pescare appunto Zaniolo, che nessuno sapeva chi fosse, e altra gente, ha avuto il coraggio di prenderli, portarli in nazionale e creare un gruppo di una nazionale che ha un futuro, perché attenzione, sì, cioè, la nazionale italiana prima di Mancini aveva solo un passato, perché non aveva neanche più presente, perché non ci dimentichiamo che la nazionale italiana effettivamente non va al mondiale dal 2006, perché il 2010 e 2014 è arrivata sostanzialmente ultima con delle squadre ridicole, per cui la nazionale che prende Mancini è una nazionale che non esiste. Quindi lui ha dato nuova vita alla nazionale portando dei giocatori. Quindi questo per me è il suo più grande merito. Se vogliamo andare a trovare un demerito, ma proprio lo raschio dal muro con le unghie, fatto che forse, avendo a disposizione un attaccante che per me è scarso, che è Immobile, però oggettivamente in Italia segna e i gol quando gioca nella Lazio segna, forse avrebbe dovuto accantonare alcuni aspetti, l'idea di gioco più palleggiato, diciamo più esteticamente invogliante, rispetto magari a un gioco un po' più ficcante, che era quello che Inzaghi prima, che Inzaghi, anzi, perché poi Sarri ha cambiato completamente stile, con cui Inzaghi ha fatto rendere al massimo Immobile. Forse in alcuni casi avrebbe dovuto adattarsi un po' di più. Vabbè, è vero. Posizione, sì, però è un aspetto, secondo me, di secondaria importanza, perché sì, sono abbastanza convinto. Se Immobile non dai lo spazio, un minimo di spazio, è difficile, devi darlo, gioca sulla velocità, sui centimetri la linea, no? Ovviamente. Okay. Fa fatica, però non me la sento di dargli una colpa da questo punto di vista, okay. Però se proprio dobbiamo andare a cercarla è quella. Va bene, sentiamo allora Luigi invece cosa ha portato. Adesso ho portato un campionario di allenatori, ovviamente con delle caratteristiche ben precise. Cosa ha portato? Perché ricordiamoci che parte dalla situazione post Ventura, con una dismissione dei grandi vecchi, e deve partire da zero e vince tutte le partite praticamente, insomma, quindi non si può dire che abbia fatto male. Poi Tommy dice che chi ha incontrato, però effettivamente un percorso comunque anche a livello di gruppo devi farlo. Non ho detto quello, ho detto che se noi facciamo, no, perché se no è completamente diverso, non è che io sto sminuendo il valore degli avversari, dico che però se noi continuiamo a dire che lui ha fatto queste vittorie, allora bisogna dare un valore alla Macedonia anche, perché noi stiamo parlando della Macedonia come se fosse lì a fare niente. Allora se la Macedonia non vale niente, allora ti rispondo chi ha battuto l'Italia di Mancini. Ma questo ormai fa parte della storia, quindi indubbiamente può essere stata al limite una sorpresa per noi, indubbiamente, però ormai la storia è questa. Luigi, quindi il tuo ragionamento riguardo il pro e contro del lavoro di Mancini? Mancini ha portato, a mio avviso, soprattutto il coraggio, sì, che mancava a livello di mentalità, ovvero il coraggio di scegliere giocatori molto giovani, tant'è, come diceva prima Tommaso, adesso comunque abbiamo
una nazionale che non si è qualificata ai mondiali, d'accordo, ma di prospettiva, perché comunque l'ossatura è giovane. Se tu togli i due più vecchi, se non sbaglio, oltre a Chiellini c'è Bonucci, il resto sono davvero ragazzi molto giovani, ragazzi che possono soltanto crescere e migliorare, quindi, e sicuramente ci sorprenderà con qualche altro giovane pescato. Sai, Luigi, sai che arrivato a un certo punto io sono rimasto molto diciamo colpito da Mancini inizialmente, che era molto calmo e tranquillo nelle prime partite, quando convocava Grifo per esempio, convocava giocatori che stava lì, sembrava, ma scusa, allora vuol dire che, come dice Tommaso, effettivamente è un conoscitore del talento e del giocatore, no? Assolutamente, ma assolutamente. Tu prima hai fatto un elenco di allenatori, cosa sanno portare, sì, eccetera. Adesso Bielsa l'hanno anche esonerato dal Leeds, so, tra è le altre chiaro. cose. Ha portato, ripeto, innanzitutto la capacità di capire quale di questi giovani poteva essere funzionale per la nazionale, quindi riconoscere le capacità di questi ragazzi. L'unica cosa che così, ma anch'io ho difficoltà a trovare un neo su quello che ha fatto, quello che sta facendo Mancini. Ecco, magari forse provare con un altro centravanti che non fosse Immobile, perché poi è finito in croce, era già finito in croce, sì. Era già finito in croce ai mondiali Immobile, non dimentichiamocelo, sì. Perché comunque non segnava, eccetera, eccetera. Quindi magari provare con quel tipo di gioco che da lui, provare un altro tipo di attaccante, ecco, magari allora, quello avrebbe potuto, ma ecco, l'unico io dico magari al posto di Immobile far giocare titolare un altro, poi perdavamo lo stesso con la Macedonia e dicevamo ha fatto una cagata, doveva giocare Immobile. Ok, Luigi, quindi, tu dai l'assist, non lo so cosa puoi dire. Poi dai l'assist per l'argomento di cui abbiamo già qualche io però ho ancora 3 minuti, poi vi devo lasciare perché purtroppo sapete che va bene. Di là mi reclamano. Allora senti una cosa, eccolo qua, guarda, questo era il qua abbiamo, vabbè, non sono voluto andare troppo in là nel tempo, altrimenti ne avrei messi altri. Comunque ho messo Zoff, scuola calcio, scuola. Quanti portieri c'erano nel periodo di Zoff, tutti altamente performanti. Metto Nesta, che è quello più elegante, ma comunque un giocatore che stava sull'uomo. Avrei preferito magari uno più arcigno, come per esempio Vierkwood o Ferri. Il talento per eccellenza del numero 10, che può essere anche più un fine ragionatore come Pirlo, o un grande campione come non so Rivera, e dall'altra parte un giocatore semplice, normale, che ha dato comunque un grande lustro per nelle squadre in cui lui ha giocato, come Beppe Signori. Ovviamente Beppe Signori era uno dei tanti, ne ho preso uno a caso per dire che in un certo momento storico c'erano tanti attaccanti, potevo mettere Schillaci, Carnevale, Vialli, eccetera eccetera. Allora sono i ruoli, i 4 ruoli fondamentali, 4 situazioni in cui noi abbiamo dettato legge da un punto di vista di scuola calcistica. E qua entriamo nel calcio italiano. Adesso tu tra un po' abbandoni, quindi se vuoi parlare intanto tu e poi dopo proseguiremo con Tommaso. Sì, ma non ci sono questi giocatori adesso, quindi lasciamo perdere il discorso portieri, perché comunque non ci sono fenomeni in giro nel mondo e Donnarumma mi sembra un ottimo interprete. Però voglio dire, di fenomeni non ce ne sono, e sono convinto che se avessimo avuto, non dico uno di questi, ma un Domenico Morfeo in mezzo al campo contro la Macedonia, che è uno che sapeva saltare l'uomo in una maniera elegante, forse magari il risultato allora la domanda è questa: non ci sono, l'affermazione è questa, Baggio, ecco, allora non dico dobbiamo trovare Baggio, però arrivato a un certo punto che cosa è successo? Da un punto c'è stata un'involuzione del calcio in sé, però da altre parti i giocatori performanti, anche se c'è più fisicità ovviamente, e quindi dal punto di vista tecnico sono scemati un po' tutti, no? Io prendo l'esempio Hazard, che è un giocatore che è un po' la summa delle due situazioni, fisico ma anche tecnico, però arrivato a un certo punto anche in giro grandissimi talenti tecnici non ne trovo, se non più muscolari. Noi in questo abbiamo perso anche. Io vi devo però salutare adesso. Dai, vabbè, niente, allora prossima volta. Dai. Ti abbraccio, a presto. Va bene. Luigi, è stato un piacere. Dai, ciao, grazie. Ciao, Tommaso, Proseguo, grazie a Luigi Guelpa, grazie a voi. del giornale, grazie.
Allora, ritorniamo qua, doveva scappare perché qua gli arrivano gli impegni per il giornale, quindi ovviamente deve scrivere i pezzi al volo. Allora, Tommy, allora il discorso è questo, io ci ho girato un po' attorno, però mancano indubbiamente un po' le scuole. La scuola calcio, quando ero ragazzo, bambino, c'erano le NAG, no? Che ovviamente nelle varie squadre anche di quartiere avevano le loro scuole, quindi in qualche modo crescevi, poi c'era il cortile, c'era un modo, diciamo, di approcciarci al pallone che era molto più specifico, no? Adesso è tutto un po' più complicato, bisogna fare un certo tipo di giro, entrare nella società di una squadra di calcio che poi sono gemellate, insomma c'è tutto il business dietro, ovviamente, però effettivamente manca un po' un qualcuno che al di sopra di tutti riesca a dettare, diciamo, le linee base, no? A me sembra che questo sia veramente venuto a mancare in una maniera clamorosa, è appunto per questo che non abbiamo più dei grandi giocatori nei ruoli che poi erano quelli fondamentali, no? Una volta si diceva noi abbiamo i più grandi difensori, venivamo dal calcio all'italiano, avevamo dei grandi attaccanti da Riva, Boninsegna, ma anche andando Altobelli più avanti, eccetera eccetera. Cosa manca in questo? Chiaramente c'è un discorso delle giovanili in questo. Allora, secondo me sono due discorsi diversi. Allora, nel senso, sono due discorsi che poi due facce, diciamo, della stessa medaglia. Una che è quella necessariamente politico-burocratica, che è quello che hanno fatto tutti gli altri paesi europei in questi anni. Germania, Francia. Molto banalmente, Germania, Francia, Spagna e Inghilterra. L'Inghilterra l'ha fatto 30 anni fa. Poi sì. Diciamo che avvicinandoci al nostro al 2022 l'hanno fatto gli altri. Ha fatto la Spagna che ha rifatto le regole anche quest'estate, facendo perdere al Barcellona Messi. Avrebbe potuto tenere le regole esattamente come erano, invece ha detto no, perché se andiamo avanti così ci schiantiamo contro un muro. E ha detto però facendo così rischiamo di far perdere i calciatori al Real Madrid e Barcellona. Pazienza, Barcellona è andato in crisi, ha avuto dei grossissimi problemi, adesso si sta pian pianino rimettendo in equilibrio, il Real Madrid uguale, il campionato spagnolo ha perso dei valori, ma nel futuro ne guadagnerà senza ombra di dubbio. L'ha fatto la Francia con un sistema, l'ha fatto la Germania con un altro, con i centri federali appunto per far crescere i giovani. Vediamo i risultati nel numero dei talenti che la Francia e la Germania esprimono. Poi ci sono gli anni in cui hai fenomeni e ci sono gli anni in cui hai dei buoni talenti ma magari non hai dei campioni. Questo fa parte del fisiologico percorso di qualsiasi società. Poi c'è l'altro problema che secondo me scusami, per chiudere questo discorso, e l'Italia questo ragionamento qui non l'ha mai fatto e non vedo francamente che persone in questo momento ai vertici del calcio italiano, della politica italiana, siano in grado di fare questo. Allora, ti fermo. Allora, perché non deve essere fatto un discorso del genere? Lo diciamo tutti. Come mai non viene fatto un discorso del genere? Secondo me non c'è la volontà di farlo, Fulvio. Perché non c'è la volontà di farlo? Perché lo sai meglio di me, perché evidentemente hanno capito che mantenendo questo tipo di sistema, evidentemente ci mangiano un po' tutti e a loro fondamentalmente va bene così, fanno un po' di caccia. Cioè, se sono 10 anni che si discute del rifare lo stadio di San Siro, sembra che siano tutti d'accordo e ieri salta fuori Sala con il fatto che il sindaco di Milano, con il fatto che debba essere aperta una nuova commissione d'inchiesta per capire se... Cioè, vuol dire che non c'è la volontà di farlo. Perché non è possibile che in 10 anni non si sia trovato un accordo e che adesso che l'avevi trovato bisogna rifare tutto da capo un'altra volta. C'è qualche cosa che evidentemente non c'è la volontà, perché però, se io voglio fare una cosa... Io ti fermo, Tommy, perché per ogni cosa ho sempre abbastanza da dire. Riguardo, diciamo, lo stadio, no? Adesso andiamo indietro a 35 anni fa, 36, 86, 87, 88. Avevamo il campionato con Maradona, Matteus, Gullit, Van Basten, c'era Rush quando era andato alla Juventus, per dire, c'era Alemao, c'era Falcao, cioè c'erano tutti, e giocavamo in stadi che erano già fatiscenti. Io Fulvio, mi ricordo... ma che discorso, avevo capito, ma Fulvio, no, ma lì no, aspetta un attimo, quello che voglio dire è che il calcio, arrivato a un certo punto, ci interessava solo sedersi, no? Per vedere una partita, no?
il Comunale di Torino era una cosa che aveva i ferri, la tribuna di Bergamo era quella ancora fino a qualche anno fa di alluminio, no? Di ferro, alluminio, di ponteggio. Per dire che il core business, che è la bellezza del calcio, no? Che è quello di voler vedere una partita, rimaneva lo stesso come sempre. Poi capisco benissimo che serve per aumentare gli introiti, tutto ma quello che adesso vuole, no? non ho mai fatto finire però il ragionamento, cioè ti Ok, stavo dicendo, scusami, va dall'altra bene. parte però c'è l'aspetto culturale, quella è la cosa secondo me più importante, cioè noi non abbiamo capito, e si capisce anche da questo discorso che stai facendo tu, secondo me, questa è la mia opinione, Sì. non abbiamo capito che il calcio non è più uno sport. Sì, Il certo, hai calcio è ragione. intrattenimento, per Esatto. cui se tu devi competere con gli altri, devi avere una struttura da una parte, crei dei teatri adeguati, e dall'altra parte devi avere degli insegnanti che insegnino a recitare a chi deve andare a recitare in questi teatri. Il problema è che culturalmente ci manca lo stadio, che è la struttura finale, ma ci manca contemporaneamente di spiegare a chi allena i ragazzini che nessuno di loro diventerà mai Guardiola. Grazie a loro potremmo avere dei nuovi Baggio, dei nuovi Zoff, dei nuovi Nesta e dei nuovi signori. Questo è il merito, cioè è il merito dell'educazione, è l'educatore che a noi manca. Perché in Spagna, in Germania, in Inghilterra, fino a 15-16 anni, non parlano neanche per sbaglio di come fare la diagonale, li fanno divertire. A 15-16 anni, quando i ragazzini arrivano ad un livello in cui devi decidere, vuoi fare l'ingegnere, l'architetto o il calciatore, oppure vuoi studiare lo stesso per fare l'architetto, ma nel frattempo vuoi portare avanti la possibilità di fare il calciatore. È lì che tu decidi, vuoi fare il professionista, allora ti metti seriamente a imparare quelle che sono, cosa ci metti a imparare a fare una diagonale, il 4-4-2, il 4-3-3, a capire se è meglio fargli fare il centrocampista, il difensore o l'attaccante. 4 giorni, mezz'ora, a seconda delle capacità di uno. Però quello che ha imparato nel frattempo divertendosi con gli amici, cioè a giocare al calcio, non glielo porterai mai più via. Il problema è che noi abbiamo dei ragazzi che sanno fare da paura la diagonale, Non sanno e di palleggiare. prima non sanno marcare. Non sanno. Guarda, hai preso il difensore Nesta, diceva sempre: io mi fate fare i palleggi, ne faccio 5 di fila, ma se mi dite quello non deve segnare, quello Certo, non segna. ovvio. Sì, È sì, questo sì. che manca, secondo me. Cioè, culturalmente noi non abbiamo capito che i soldi si fanno in un altro modo, che non c'è più Paperon de Paperoni che mette No, i soldi, esatto. citando il calcio che dicevi tu, ma dall'altra parte non abbiamo neanche capito che sti benedetti calciatori non è che nascono dalle piante. Cioè, i talenti in Italia ci sono come ci sono ovunque, non è che i Ecco, ragazzi non nascono più, senti è una che se non cosa, li educhi. dal punto di vista, quindi abbiamo detto, allora, per l'educazione a livello sportivo c'è bisogno di fare un passo indietro, quindi cercare di insegnare proprio i fondamentali. Primariamente mi viene in mente quando allenavo 20 anni fa, andavo a Trenno e vedevo che c'era il campo della Viscontini, che c'è ancora, e c'erano tutti gli allenatori che praticamente dicevano ai bambini che erano dei frugoletti di 8 anni: gira la palla, poi uno che era il più talentuoso ha bucato tutti, è andato in porta, no? E tutti che gli dicevano devi dare la palla, ma lui li scartava tutti e quindi ovviamente tifavo per lui. Questo per dire che il calcio è basato appunto sul core business, sul divertimento e sulla logica della palla, del pallone, che deve essere un oggetto non ovviamente innaturale, ma deve essere inglobato come quasi una parte di se stessi quando si gioca ovviamente a pallone. Quindi questa è una cosa. L'altra parte c'è la mancanza a livello, chiamiamolo così, dall'alto dell'amministrazione, no? Perché io vedo che c'è poco spostamento di soldi, perché se tu incominci ad avere dei soldi ovviamente riesci magari a migliorare le cose, no? Dico come aiuto in qualche modo, no? In Spagna ci sono le banche che sostengono moltissimo i primi club. In Inghilterra so che dopo che c'è stata la proposta della Superlega, Boris Johnson ha convocato le 6 squadre e gli ha detto cosa state facendo, in poche parole, e poi sotto sotto gli ha dato dei soldi. In Italia hanno dato 270 milioni l'ultima volta, perché come ristoro dopo il Covid. Mi hanno detto che ne Però andava. posso farti una domanda, Sì, Fulvio? dimmi.
tu i soldi, se ce li avessi, li daresti al calcio italiano? Ok, questo infatti era la domanda che dopo perché tu sai benissimo che dopo vai in mille rivoli, no? Ovviamente. L'importante però è quindi allora fanno bene a non dare soldi. Allora io vorrei sapere, ci dovrebbe essere un aiuto di Stato e da un momento all'altro, pum, basta, ci turiamo il naso, una specie di Italia 90 che è stato un disastro per gli stadi perché sappiamo quello che è venuto fuori, ma una cosa del genere non volemmo assolutamente ripeterla, così almeno abbiamo che il nostro giocattolino si gioca non più sulle gradinate con i ferri ma sulle belle poltroncine. Ma guarda che io do la stessa importanza che tu agli stadi, cioè per me il problema è relativo. Però il discorso è che i soldi che tu puoi portare, cioè, poi io ho sentito un discorso, aggiungo, perché sono d'accordo con quello che tu hai detto, ma aggiungo una componente su cui nessuno riflette, sì. E che io ho sentito dire da Galliani e Braida al termine di Monza-Cremonese o Cremonese-Monza, comunque girone d'andata di Serie B, intervistati a fine partita, erano lì insieme due gufetti, quali sono, e a un certo punto Galliani ha detto una cosa nessuno ha ripreso, ma che secondo me è diciamo, è il fulcro di tutto questo ragionamento qua. Lui ha detto in Italia, il treno per l'Italia è passato e non tornerà mai più per un semplice motivo. Quando noi avevamo i soldi, non abbiamo saputo investirli adeguatamente, apro e chiudo parentesi, lui in primis, perché era in primis, lui quel calcio lì, esatto. Ma adesso nessuno di chi ha i soldi investirà mai più nel calcio italiano, perché chi ha i soldi investe nella Premier League perché parlano inglese. La Liga ha più soldi degli altri perché tantissima gente nel mondo parla spagnolo. La Germania ne ha un po' di più perché ha un sistema per cui riesce a far girare i soldi, come dicevi tu, le banche. La Francia ha un po' più di paesi. L'Italia purtroppo non la vede più nessuno perché il campionato è brutto esteticamente. La lingua non la parla nessuno e quindi dovrebbero costruire apposta una produzione per tradurre la lingua che diventa complicatissimo, quindi chi ha i soldi il campionato italiano non lo compra. A Dubai, questa è una notizia che nessuno dà, ma la do io, a Dubai non viene trasmesso il campionato italiano, vengono trasmessi tutti i campionati del mondo, quello italiano no. Chiedere a Zenga per conferma che vive a Dubai e dice io non seguo il campionato italiano perché non posso, perché non me lo fanno vedere a Dubai. Ok. A Dubai i soldi ci sono, capito? Sì, questo però è sempre stato un discorso culturale legato anche per esempio alle lingue. 30 anni fa vedevano il calcio lo stesso, a parte che non c'era tutta questa grande diffusione televisiva in giro per il mondo, adesso lo è molto di più, però all'epoca avevamo i grandi campioni e quindi nessuno però pensava. adesso i soldi, esatto, però i soldi arrivano lì, i soldi arrivano da lì. C'è la Francia al Paris Saint-Germain, la Germania comunque al Bayern Monaco. Cioè, anche se tu non vuoi, ma quelle due squadre lì le fai vedere nel mondo perché te lo chiedono. Sì, però ecco, diciamo che come arrivano l'uno e arriva l'altra, c'è una è virtuosa, l'altra un po' meno virtuosa. Se devo fare... ma al ragazzino non piccolo, interessa, vabbè, ok. Allora, insomma, è persa Lewandowski, c'è Messi, voglio vedere loro, voglio vedere, non voglio vedere, cioè posso farti vedere l'Atalanta, magari il bambino che si entusiasma perché l'Atalanta gioca benissimo, ma nell'Atalanta non c'è Messi, non c'è Neymar, non c'è Lewandowski e quindi non la vedo. Vabbè, quindi allora è perso tutto in partenza, no? Quindi anche perché poi sai quando incomincia, allora vuol dire che a livello politico dovremmo avere uno come per esempio Artemio Franchi, che era stato veramente quando c'era lui era tutto molto più, l'Italia era un po' più considerata da questo, adesso invece siamo un po' carne da macello. Cioè Galliani ha proprio detto, e Galliani non è uno che chiaro. Ha proprio detto è finita, cioè nel senso ha detto non torneremo mai più, se non con un miracolo clamoroso in 20-30 anni. Cosa succede invece con i fondi di investimento che si sono avvicinati? Penso a Fredkin con la Roma, l'Inter che gira, c'è qualcosina dietro, lo stesso Genoa, no? Quindi il Milan stesso, quindi vuol dire che hanno pensato che tutto sommato quelli sono dei brand che possono comunque crescere, forse se venisse preso in considerazione ovviamente
globalmente, studiando a tavolino con chi governa il calcio, probabilmente questa cosa qua forse sarebbe un po' una scappatoia, una possibilità per poter arrivare. Poi è chiaro che il prodotto deve essere de-italianizzato, bisogna avere il Messi giovane, bisogna avere degli esempi per far crescere ovviamente le nuove leve e avere una scuola ovviamente di alto livello. Qual è il tuo pensiero riguardo ai fondi? Perché se girano attorno stanno annusando qualcosa, io lo trovo un dato positivo. Poi siamo d'accordo, io e te siamo vicini alla logica dell'imprenditore lombardo, per dire, o romano o fiorentino, che si attacca alla propria squadra, ma siamo in un altro periodo storico. Sì, esatto, cioè possiamo ragionare così io e te, ma poi alla fine bisogna attenersi alla realtà. Ma io penso purtroppo una cosa molto brutta di questo, nel senso che io non ho niente contro di loro, ma io ho come la sensazione, il fatto che, per esempio, la Roma, no? Sì, è passata da Pallotta che ha provato per 10 anni a fare lo stadio e alla fine l'ha venduta a Friedkin. Sì. Vedo che tutti questi arrivano con milioni e con i milioni e le migliori intenzioni di investirli e poi alla fine o di Riff o di Raffa o mollano il colpo o non fanno effettivamente quello che avevano detto o rimangono oppure tengono come Elliott il braccino corto. Ho come l'impressione che loro arrivino perché dicono l'Italia è un mercato pazzesco dal punto di vista calcistico, stiamo parlando dei numeri uno al mondo, perché noi per 30 anni oggettivamente siamo stati i numeri uno al mondo, c'è la crisi, è giusto andare a investire nei mercati in cui c'è crisi perché poi prima o poi si rialzano, ma nel momento esatto in cui arrivano in Italia e investono, che in Italia non dico che sia impossibile, ma sicuramente non è prossimo il rilancio del calcio, si spaventano, iniziano a fare retromarcia, provano a fare un po' di casino come sta facendo Rocco Commisso in questi anni, poi quando capiscono che tutto sommato il sistema li rimette a tacere perché tanto va sempre avanti come vogliono così, questa maniera qua, mollano il colpo. Perché anche il presidente del Bologna, il proprietario del Bologna, ricchissimo, Saputo? è saputo, che cosa ha fatto poi effettivamente per il Bologna in questi anni? Ha investito? No, se vai a parlare con i tifosi del Bologna non sono troppo contenti. Io ti dico, la proprietà più ricca che c'è in Italia straniera al momento attuale è quella del Pisa, nessuno lo dice, ma il Pisa è allo stato attuale la proprietà straniera più ricca che c'è in Italia, è quella del Pisa, e non a caso sta venendo in Serie A e verrà in Serie A nei prossimi anni. Pisa è una città molto piccola, forse a Pisa, forse a Firenze, se investono nella maniera giusta riescono a fare questi ragionamenti. Ma io sono profondamente convinto che con tutte le buone intenzioni che possono avere le proprietà di Milan e Inter abbiano rinunciato a fare queste cose, perché ci sono secondo me dietro degli incastri politici che non gli permettono effettivamente di fare un investimento e di vederne poi il risultato, perché tu dici che vabbè, insomma, è dalla parte, dalla testa che puzza il pesce, quindi in qualche modo. Ma basta che vedi le dichiarazioni di Gravina dell'altro giorno, ma ragazzi, ma uno che dichiara queste cose qui andrebbe preso di lato, gli andrebbe dato una carezza, bisognerebbe dire, ma sei sicuro di quello che... Ma poi purtroppo ognuno, prima c'era Abete, se ti ricordi la cosa che mi scandalizzò, quello nel 2014, Abete uscemmo dopo il gironcino iniziale, avevamo appena perso contro, non mi ricordo, l'Uruguay, e disse beh, ma io comunque lascio la carica, saprete ovviamente dove andrò nella prossima, era già predisposta alla carica successiva, no? Quindi in qualche modo, no? E quindi vabbè, va bene. Carraro, senti, un altro esempio Carraro, storico, Carraro nel 2002 dopo lo scempio di, come si chiamava, Moreno, eliminati da Moreno, tutta l'Italia imbufalita da una cosa che è stata un agguato, poi l'abbiamo capito anche negli anni successivamente, e disse adesso vedrò
lui era dentro il board della FIFA, no? E dice adesso vedrò di far valere insomma per quello che si riesce a fare. Ecco, appunto, ci siamo capiti. E vabbè, allora probabilmente abbiamo gente poco virtuosa e che magari fa anche comodo ad altre realtà che rimangano in quella condizione. A me viene un po' il sospetto, perché anche a livello politico la penso così. Va bene, Tommy, senti, di campionato non abbiamo parlato, siamo arrivati alle 18:05. Beh, ieri un opinionista ha detto, beh dai, non vedo l'ora di rituffarmi nel campionato, per dire, come arrivato a un certo punto abbiamo bisogno... Beh, vabbè, Fulvio, io sono d'accordo su questo, però cioè, anche lì parliamoci chiaramente. Il livello è la Serie A di quest'anno, cioè siamo abituati ad altre robe, cioè io e te, che voglio dire, arriviamo, tu qualche anno in più di me hai visto di calcio bello, io ne ho visto qualche anno in meno di te di calcio bello, però comunque siamo abituati a delle altre robe, cioè io vedo delle partite in Serie A che francamente... Abbiamo la prima in classifica che è dietro l'Olympiacos nel ranking UEFA e di questa cosa non parla nessuno. Cioè, parliamo del progetto giovane del Milan, così eppure squadra con più stranieri in Italia. Cioè, è tutto talmente assurdo. Allora, che anche vedere la Serie A non mi sembra una consolazione. No, lo so, su questo poi sai siamo un po' divergenti da un certo punto di vista, perché è chiaro che ci sono delle partite inguardabili, però è anche vero che noi in qualche modo, come hai detto tu all'inizio, per sopperire a una mancanza tecnica personale diventiamo più bravi da un punto di vista tattico, e non è un caso che abbiamo comunque degli allenatori che vincono in giro per il mondo. Ma c'erano. Ma no, sì, beh, vabbè, c'è ancora Ancelotti, dai, quindi almeno questo. Senti una cosa, questa era l'ultima slide. Tra parentesi volevo chiedere a te e anche a Luigi lo chiamerò, mi piacerebbe fare una puntata un po' più lunga sul calcio italiano, però convocando, tu, perché hai un'opinione ben precisa che conosco benissimo e poi in parte condivido, non tutto, però condivido. Dall'altra parte Luigi, perché è un conoscitore di calcio estero, appunto Luigi Guelpa, e poi altri 2 o 3 personaggi che sono magari dentro non so, il procuratore sportivo, l'avvocato, persone che possono essere dentro, diciamo, anche al sistema. Piaceva fare una puntata così un po' lunga, un po' più lunga, un po' particolare, ecco, quindi magari la prepariamo, se sei d'accordo. Molto volentieri, sì, facciamo, anzi. ecco, una puntata extra che magari non la facciamo a lunedì, la facciamo magari una sera, non lo so, vedere come farla. Molto volentieri, grazie mille. Sul calcio italiano. Ecco, l'ultima slide che volevo far vedere, che a questo punto qua la farò vedere se facciamo appunto questa puntata, era questa. Qua abbiamo Longo e Duncan che vinsero la Next Generation di Stramaccioni nel 2012. Uno è un Carneade che continua a girare ogni anno in prestito e l'altro ha una quotazione di 10 milioni, gioca nella Fiorentina e non ha fatto questa grande carriera. Mi ricordo all'epoca gli interisti che dicevano, appunto io essendo interista, dice abbiamo trovato il centravanti del futuro, e quindi come per dire che la scuola calcio è quella che è, e noi pensiamo sempre a quello che diceva per esempio Luigi prima, che i giovani devono essere buttati a prescindere. No, lo butti dentro se è forte altrimenti deve fare la giusta gavetta, come dicevi anche tu con Scamacca, deve crescere il giocatore. Tommy, grazie per aver partecipato. Tommaso Lavissari, grazie a te, di risottolifestyle.com. Seguite ovviamente, perché insomma ci sono degli articoli molto ma molto interessanti che vanno ad accompagnare il nostro stile di vita, no? Come lifestyle, perché per le varie passioni, so che Tommy è un uomo di passione, quindi lo voglio prossimamente ancora. Grazie per aver partecipato. Grazie mille a te, Fulvio. Grazie, ciao a tutti, grazie mille. Grazie mille. Bene, una puntata che ha in qualche modo dovuto approfondire l'argomento ovviamente della nazionale di calcio. Mancini ha dato garanzia di poter proseguire il lavoro, e meno male da questo punto di vista, perché insomma comunque da qualsiasi parte lo si veda ha fatto delle cose positive, e soprattutto non c'è anche una persona che possa in qualche modo, un allenatore che possa in qualche modo sostituirlo così a breve. Quindi andiamo avanti con Mancini e speriamo soprattutto di ripartire a tutti i livelli, cercando di creare un calcio, un sistema calcio più sostenibile,
più appetibile e più divertente. Io vi lascio con quest'ultima immagine, perché alla fine poi è il campo quello che conta, con le vittorie, con i pro e i contro, bisogna avere anche la cultura della sconfitta, ma ricordiamoci che noi comunque l'anno scorso abbiamo vinto un europeo, quindi vi ringrazio per aver partecipato ovviamente a Che Calcio Che Fa, a questa 18ª puntata. Ci vediamo lunedì prossimo con il weekend calcistico che porterà soprattutto l'esito della partitissima di Juventus-Inter. Grazie ancora e buona serata. E questa è la slide che purtroppo ci fa venire un po' di magone: l'Italia che vince a Wembley l'europeo. Buona serata.